per Manolito a me, che son donato a Nola, per Manolito a chi m'ave sgravettiato, per Manolito a chi lo sole che m'ha allumato, e a chi lo pneuma che m'ha abbuffato, per Manolito a me, per Manolito a chi lo primo al lucco che ha già luccato, e alla vammana che m'ha sciacquato. Ecco, ecco le stelle del firmamento che consistendo nel lungo nel tempo e liberando le ragioni delle idee dal luogo e dal tempo si conformeranno agli enti divini. E malritto, malritto a me, e malritto a chi stumullo e a chi lauti che manco se vedono, e malritti a chi ci stace de casa. Niente peggio. Scalda al sole e ora cede, ora
poi si fa cedere alla vicina terra che chiamiamo luna. Ed or più vicino a quello, or più lontano al sole, per il che antictona terra è chiamata la luna. E quando l'uomo manco se lo pensa, le grazie soie, le chiovelle ca lo cieli. E chi mi impenna, chi mi può dare le piume della gloria? Chi può riconoscere il mio talento? Chi non mi fa temere fortuna o morte? Chi le catene del destino e della fortuna ruppe ed aprì quelle porte onde rari son sciolti ed escon fora? E passan l'età degli anni, i mesi, i giorni, l'ore, e sono nostre figlie, ma sono anche armi che ha il tempo e quella corte di potenti a cui né ferro di spada né diamante forte e che assicurato m'hanno il loro furore, o peggio, la loro indifferenza. Quindi, l'ali della fantasia, l'ali sicure, all'aria porgo, né temo intoppo di cristallo o vetro, ma fendo i cieli e all'infinito mergo. E quando da questo globo all'aria io sorgo, e per l'eterio campo oltre io penetro quel ch'altro lungi vede, o crede di vedere, io lascio al tergo. Natura, natura, tu hai assegnato a tutti ali squisite, secondo necessità, ma siamo davvero pochi coloro che sanno dispiegarle ali, ali per solcare e battere quell'aria che invita ad essere solcata, non meno di quanto sembri opporsi ad essere solcata, e tu ed io. Io posso volare, volare. Ma dritto a me che ci credo, e ma dritto a me che lo penso, quando tu a fatica l'avrai solcata quell'aria, questa non meno ingrata ti spingerà avanti sostenendoti, e tu, come ho fatto io, potrai volare, volare, e scoprire, come ho fatto io, che uno dunque il cielo, il spazio immenso, il seno, il continente universale, l'eterea regione per la quale il tutto discorre e si muove, ivi innumerabili stelle ed astri e globi e soli e terre che infinitamente si vengono ed altri ragionevolmente si argomentano, perché questo universo immenso di di me che io sono un buffone, un visionario, un mago, mi chiamano
l'asino cillenico, non sono un asino cillenico, sono un ciuccio di Partenope, non sono nato dal sangue di Medusa, non sono un cavallo pegaseo, no, sono un ciuccio, una bestia selvaggia, libera, però che tiene un pensiero, il libero pensiero di una bestia, di un ciuccio, ia, ia, ia. Ho visto le migliori bestie, i migliori talenti della mia generazione, distrutti dalla pazzia, nudi, affamati, isterici, trascinarsi nelle periferie in miseria, stracci, occhi infossati, a fumare al cielo, a planare di notte sopra i tetti, a vedere angeli illuminati sotto i ponti, oppure stare accucciati in stanze vuote, in mutande, e bruciare le loro opere, i loro manoscritti, perché rifiutati dalle accademie, perché contrari al loro pensiero. Incomparabili strade cieche, chiuse, chiuse, ostruite anche da questa desolante luce dello zoo mediatico. Mai, mai saremo un universo, mai infiniti mondi, saremo sempre stelle senza intelligenza e senza dati da un centro immobile, imbelle, conservatore e inquisitore. Ma diritto a loro che mi hanno fatto addiventare pezzente e a me che me l'ha già fatto fare. Tiene fama e mozzicata le mani, tieni sete, sugate le tete, suga. Io ero fuoco e mo son neve, ero fuoco e mo son neve. Ha stabilito che ogni cosa finita, ogni cosa piccola, finita, rispetto all'infinito, è niente. Siamo un piccolo frammento di niente, di nulla. O l'universo è l'universo e noi niente. Luglia, chi si io non sono quello che faccio, io non sono quello che tengo, io sono.
sovrapplace di fronte sempre, mentre del mare nel profondo sé sta la tempesta scusa. Così, così il viso, talor gaio e pacato, di contento, di gioia un labbro in fiore, mentre nel suo segreto il cor piagato s'angoscia e si martora.
sì, eccomi, eccomi davanti a voi, Sacro Tribunale dell'Inquisizione. Sì, sono Filippo Giordano Bruno. Non capisco perché mi avete chiamato. Accusato io? E da chi? Giovanni Mocenigo. Ah, sì, lo conosco. Eresie? La mia accusa è eresie? No, ci deve essere un errore. Io sono un filosofo, io non sono un teologo, non posso essere accusato. Sì, accetto le vostre domande, senz'altro. Sì, sposo le idee di Copernico, è bravo, mi piacciono le sue idee, ma io l'ho superato. Io sono andato oltre, perché lui dice che il sole è al centro dell'universo e tutto ruota intorno. Io invece dico che l'universo è infinito e se è infinito non ha centro. Non lo potevo dire. Ah, sì, ho scritto libri, sì, ma ho osservato il precetto di Giovanni nell'Apocalisse. Sì, l'ha detto lui, tutto ciò che vedi scrivilo in un libro, ciò che hai visto ieri, ciò che vedi oggi, ciò che vedrai domani, scrivilo, perché chi scrive può avere la chiave per l'eternità, scrivilo, Giovanni nell'Apocalisse. L'Apocalisse non è un vostro riferimento. No! Io bestemmiare! Ma no, bestemmiano gli uomini rozzi, gli uomini ignoranti, figurarsi, io non ho mai bestemmiato. Prigione? Thank you.
abbiurare come se
Sono pronto, sono io, sì io che ho varcato l'aria, sì io ho trapassato i mondi, sì io ho fatto sparire quelle fantastiche muraglie dell'ottava, della nona, della decima e quelle cupole cristalline che tanto piacevano ai vostri matematici antichi e anche ai pagani e a quel vostro Aristotele. Le ho fatti sparire e li ho visto, io ho visto, possibile che noi dobbiamo credere ancora di essere su un piatto fermo al centro dell'universo e noi sopra, così, un piatto fermo, immobile, possibile che esiste ancora qualcuno su un trono che ci dice ciò che non dobbiamo fare e ci manda strali, o qualcuno che contempla la materia, la plasma e poi ci soffia per dare la vita, ancora questo? Sì, è la natura che ci partorisce, che ci nutre, che ci accoglie dopo la morte, anch'essa è senza intelligenza e senza anima. Possibile che non ci sia una mano nell'universo capace di girare la clessidra del tempo e cambiarlo, questo tempo? E allora agiro io, e vi dico, santo, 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 tutto il mondo è santo, santa, santa è la mia mano, santo il mio naso, la mia bocca, la mia lingua, i miei occhi, la mia anima è santa. Tutti i giorni sono santi nell'eternità. Santo, santo è il folle come il serafino, è il pezzente come il cherubino. Santo, santo è l'arte, la poesia, il canto, santo il violino, santo, sono gli indimenticabili giorni di chi si trova sottoterra in lacrime, santi sono i nostri misteriosi mondi interiori, infiniti. Thank you.
della nostra campo dei fiori, ai cui piedi del palco oscena si accede per due scale. Chi ha paura di salire quei gradini, che non muoia per sé. A passo lento, frenando la fretta, salgo sul palco, saluto il pubblico, accorcio numeroso, saluto il conclave dei vecchi e dei nuovi potenti, saluto il boia, pardon, l'officiante, saluto l'asparago e il drocento, che ha cambiato gli occhi. Ora sono miti e sereni. Sì. Su via, la fiamma. Su via, la fiamma. Cosa vuoi che sia? Brucia soltanto il corpo. Sollevo. Allora che salzi, salzi il sipario. Sul nostro magnifico e libero pensiero. Eterno, lui non brucia, come il mio corpo, e non che un cielo. Subito, subito, la fiamma bella, la fiamma purifica e pura. Tutte le ipocrisie, tutte le cupe fosche biblioteche in cui ho studiato, follemente ho studiato, follemente ho studiato. Il gioco è finito. Adesso spariranno i sontuosi palazzi, le grandi torri, i solenni tempi, e tutto ciò, tutto in questo luogo, che c'è questo luogo sparinato in me, insieme a me, a questo incolporeo spettacolo, e anch'esso svanirà tra pochi secondi. Né di gelo a timore, né tuo mi snora.